No ma il problema ragazzi è che io dovrei giocare in Europa Centrale Già quando mi metto in West c'ho 70, ora mi ha messo in Nord, c'ho 100 Partita trovata Vai chat votata, vinceremo o si no? Let's go Allora siamo sempre in Nord, vè? Nord Europa, 86 di ping, va bene Siamo in attacco, no attacco villa, madonna Vediamo Si giocare a villa, 100-100, ah no Night Even, ok Eh si, devo ricordare che parte di mappa è quella Difesa No ragazzi, il senso è inutile comunque Possono mettere pure 6 di velocità ma comunque non ha senso Allora votiamo Juggle Prendiamo Zofia vai No, prendo Twitch I miei sono quelli di prima, ma il Kerem è multi, Kerem è il rincogionito di sopra in alto a destra che non ha visto quello Ho paura Eh vabbè, resti vero abbannato Allora Prendiamo il drone Vediamo che possiamo fare Volete andarci da qua direttamente L'hanno già abbracciato, ok Pallone in alto Pallone in alto Ah c'è uno a sinistra che bisogna capire un attimo Vediamo se mi esce uno da lì Vediamo se mi esce uno da lì Ottimo Prendiamo il fissero bro Vieni qui L'ho capito Lo, lo, legion, lo Don't pick, don't pick Stay chill Nice, good job Buono, buono così Ottimo Cosa? Ehm, no, non ho preso il capo L-pad Allora Riprendiamo Twitch Oh raga, stranamente sembravamo un team forte L'abbiamo briciato in due secondi Vabbè allora c'è Kaid Come ha fatto a briciare Ah perché c'è Kaid Ok, Kali Ehm Siamo sembrati forti Siamo entrati a destra Abbiamo fatto due assist Perché comunque avevamo ferito pure Kaid Vai, let's go Non ti immagino Gli italiani mi fanno cagare Esatto Allora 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 Dai Oh io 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 Ma Si va bene Andarci da sopra Ci sono andata da sopra Non c'è una botolina per i droni qua Ma Ma Perché fassi lì prima lei Mio Dio Dai Zio Va bene E non commentiamo Quello che è appena successo Oh Spotted by scan Io non so dove la cam Però lasciamo stare Dov'è la cam? Ma voi ha giocato Hai trovato una bomba Non capisco i passi Non so minimamente dove siano Sto impazzendo Tipo Due coglioni Non capisco niente Mamma mia Quelli nei droni E farò stella Un po' strano Uh oh Ti ha messi male Perché io non capisco Da dove scendere Non sapendo la mappa Buono Ottimo Dai Raga non vado niente Non capisco niente È un attimo Ok Rimangono 15 secondi Stanta Dai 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 Fammi fare una kill Scusami Fammi contribuire all'azione Sei sempre lì E rompe i coglioni Con sto calito in merda Sì sì guarda Sto contribuendo al team Aiutando tutto Non mi fanno fare la kill Cali è forte No cali è stronza Quella kill era mia Giusto Quella kill era mia È messa lì Ok Cioè Capito tutto Però no Io dico no a Valsoia E non me ne frega niente Quella kill era mia E basta Ok Se no urlo È in parte napoletana quella cali Ma sicuro Cioè veramente Dove sono sponato Perché in parco Ma Sponise in parco No in elipod No perché Adesso che gli altri Lo si guida in apoletana Ma non il mio drone Sponato in parco Il mio drone Papà No Papà Eh vabbè Resterà qui Morto Nella sua sofferenza Il problema è di giù Io non so neanche se stanno giù ancora Eh proprio Mi vado a riprendere il drone Anzi Vai te la suicida Ma guarda i piedi Guarda i piedi Io vostra madre Voi siete fottuti nel cervello Ciao Cromo come va? Ciao Cromo Voi siete fottuti nel cervello Ok Certo Dovevo farmi levare meno vita Perché C'era due HP E mi ha distrutto Guarda Guarda Oh mio Dio Quello lì Quanto ci godo Quella bestia di Satana Vai vai Andrei la lina Ho sentito qua in giro Oh mi trapano il culo Geloso Plantate figli miei Ho sentito qua Oh mio Dio No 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 Manca a far così No no Sì ma no la mano No Signori no Mi dissolvi Godkira Godkira Tutto bene Cromo Dai Allora Dobbiamo ragazzi Dobbiamo fronteggiare La napoletana Eh Kaid Eh Non so chi prende Prendo Thunderbird Che flick Lo so ragazzi Sono forte Lo so lo so E non contiamo le partite Faccio 2-10 Tutto questo comunque Non sto registrando Quindi mi dovrei andare Mi dovrò andare A prendere la partita Da twitch Che palle Però va bene Non so perché Non ho primato Non ho primato Dove li metto Dove li metto Eh ma qua c'è bridge davanti Se gioca da solo Fa le cose Eh mettiamo il mark Come si mette No Non l'ho mai messo Non so neanche dove sia C'è un Il mark Sì amor Ti ricordi 1-40 Di Rive Grazie Ho preso L'armor Sì ok Ma non posso salire qua Dai Ma sono di Assassin's Creed Sono di Assassin's Creed Detente Ma Anomaly detected Avanti C'è un gruppo Passivo di chi so io Cazzo Che rem Sei fort Vabbè fai schifo 2 stairs Ci sono quattro scale In tutta la zona Lui ha detto scale Splits o low Nice Perfetto Un altro Un altro Che c'è lui Buono Eh sì Allie Allie Nice GG's boys Buono Bella pulita pulita Raga Sì Per sicuro Non ho visto che abbiamo vinto Il primo round Quello è impazzito Raga Quello non è in casa Che se abbiamo vinto Quello c'è Però ragazzi La napoletana ci ha battuto La napoletana ragazzi Ci ha battuto Eh vabbè Allaghi GG's Ora Aspettate Amore Tu Va bene No no Devo andare a prendere Il mark Oh bronzo 4 No vabbè Impazzisco Ragazzi Io palestamente Potrei impazzire